Salmo 32, versetto 5. Davanti a te ho ammesso il mio peccato, non ho taciuto la mia iniquità. Ho detto, confesserò le mie trasgressioni al Signore, e tu hai perdonato l'iniquità del mio peccato. Iniziamo così quest'anno, andando ai piedi di Cristo, restando in comunione con Lui, e mentre lo adoriamo, chiediamo ancora una volta che il suo sangue ci possa purificare. Perché se noi diciamo che non abbiamo peccato, inganniamo noi stessi e la verità non è in noi. Queste sono le parole dell'Apostolo Giovanni. È quel sangue così prezioso che ci lava, ci purifica e ci dà veramente l'accesso al Padre, alle sue meravigliose promesse, alla comunione per gustare il suo amore. La nostra preghiera di oggi sia nel ringraziamento di quella croce e sia nella confessione delle nostre mancanze, dei nostri peccati, affinché Cristo li possa prendere, cancellare, allontanare dal Levante al Ponente. Ma quando noi li confessiamo, ecco che abbiamo un avvocato presso al Padre e Lui è fedele e giusto da perdonarci da ogni iniquità. Signore, grazie per la Tua croce. Perdonami ancora del mio peccato, lavalo e fai in modo che io possa santificarmi, appartarmi per piacere sempre di più a Te, il Dio al quale io ho piegato le mie ginocchia e dato il mio cuore. Il Signore ci benedica.